Finito il maquillage all'Arsenale di Fincantieri nel porto di Trieste, il Vespucci è salpato questa mattina alla Volta di Venezia, seconda tappa del suo tour mediterraneo che domani, venerdì 28 marzo, avrà la propria vernice in laguna. 23 giorni di lavori di refitting per la nave scuola della Marina Militare Italiana, che il 1° marzo era rientrata dal suo tour di 2 anni in giro per il mondo, facendo registrare 46.000 miglia percorse, 30 paesi toccati per 35 porti complessivi. Ad attenderla c'erano le centinaia di barche della Barcolana Boat Parade. 45.000 le persone che nella città della Bora si sono messe in coda per salire a bordo ed hanno visitato anche il villaggio collegato dedicato al Made in Italy. Stamani invece sono stati centinaia di triestini dalle finestre affacciate sul mare a salutare il veliero con sullo sfondo il Golfo di Trieste e le Alpi Giulie innevate. A 93 anni di vita lo scafo, che ha attraversato prima tutta l'area portuale, poi il braccio di mare antistante Rione di San Vito, è tornato a mostrare tutto il fascino di un simbolo che continua a raccontare la marineria tricolore con un fascino immutato. Per la nave più bella del mondo non un addio ma un arrivederci, tenuta d'occhio sin fuori dalla diga Rizzo dai suoi consueti accompagnatori, i rimorchiatori della Trip Mare e il canto gracchiato dei gabbiani.